Costanziamenti importanti, oltre 3 milioni e 700 mila euro di lavori per un'infrastruttura che ha avuto vicissitudini importanti. Sono sei anni che questa strada si attendeva di essere riaperta e credo che oggi sia un grande risultato per le 5 terre, per il Comune di Vernazza e anche dal punto di vista della rimarginazione di una ferita che era rimasta aperta per quei giorni tragici dell'alluvione del 2011. Credo che sia veramente un risultato importante su cui hanno lavorato in molti e a loro va il mio ringraziamento più sentito perché credo che bisogna anche saper dire grazie a chi lavora e chi porta a casa dei risultati che non è facile in un periodo istituzionale con poche risorse. Quando si parla di un'infrastruttura come questa, sono due ponti veramente belli, diciamo fatti con tutti i crismi dell'era moderna e si parla anche in Liguria di adeguamento delle sezioni idrauliche, di sistemazione di versante. Non si può mai in un territorio come il nostro che è a strapiombo, fra colline e mare, pensare di lavorare solo dal punto di vista infrastrutturale. Vorrebbe dire buttare via dei soldi e al riverificarsi delle condizioni ritrovarsi di nuovo con l'ennesima emergenza. Quindi si è lavorato anche su questo tipo di intervento che è stata poi la complicazione più importante rispetto a tutti questi anni di lavoro e che ha previsto anche la necessità di nuovi stanziamenti da parte della Regione. I soldi fortunatamente in questo caso non sono stati il problema, li abbiamo trovati anche negli ultimi anni. Credo che sia un bel segnale verso questo territorio, verso una ferita veramente importante che è stata quella del 2011 per i sindaci, per tutti quelli che diciamo vivono in queste zone, ma anche credo una possibilità di ripartenza per un territorio che di turistico ha tantissimo e pensare di poter dare finalmente alle porte della stagione estiva questa strada che ha anche un altissimo pregio di rilevanza ambientale e turistica a tutti quelli che verranno a visitare le nostre zone è ovviamente per l'interregione motivo di grande orgoglio.